lentamente muore lentamente muore chi diventa schiavo dell'abitudine ripetendo ogni giorno gli stessi percorsi chi non cambia la marcia chi non rischia e non cambia il colore dei vestiti chi non parla a chi non conosce muore lentamente chi fa della televisione il suo guru chi evita una passione chi preferisce il nero su bianco e puntini sulle i piuttosto che un insieme di emozioni proprio quelle che fanno brillare gli occhi quelle che fanno di non sbadigli un sorriso quelle che fanno battere il cuore davanti all'errore e ai sentimenti lentamente muore chi non capovolge il tavolo chi è infelice sul lavoro chi non rischia e certo per l'incerto per inseguire un sogno chi non si permette almeno una volta nella vita di fuggire ai consigli sensati lentamente muore chi non viaggia chi non legge chi non ascolta musica chi non trova grazia in se stesso muore lentamente chi distrugge l'amor proprio chi non si lascia aiutare chi passa i giorni a lamentarsi della propria sfortuna o della pioggia incessante lentamente muore chi abbandona un progetto prima di iniziarlo chi non fa domande sugli argomenti che non conosce chi non risponde quando gli si chiede qualcosa che conosce evitiamo la morte a piccole dosi ricordandoci sempre che essere vivi richiede uno sforzo di gran lunga maggiore del semplice fatto di respirare soltanto l'ardente pazienza porterà raggiungimento di una splendida felicità